Ora giù io sto... Mira, mira! Mira! Mira, non vediamo! Mira, non vediamo! Mira, non vediamo! La ossa! Mi fanno bucci! Eccolo! Eccolo! Non vediamo diğerlese noi! Eh si sono in carica di qua? Olá! E Ballante di qui! Existono qui Andiamo? Grazie a tutti. Grazie a tutti. Grazie a tutti.